Il cielo grigio non ha fermato i turisti di Pasquetta che hanno affollato montagne e città d'arte. A fare la parte delle protagoniste sono state, come sempre, Venezia e Verona, che per Pasqua hanno visto anche il pienone al lago di Garda. Sono migliaia le persone che hanno scelto la città di Giulietta per le festività pasquali, tanto che Confcommercio parla di un numero a due cifre, il 20% in più rispetto allo scorso anno. I turisti considerano le nostre città accoglienti e sicure e arrivano soprattutto dal centro Europa in forze. Gli albergatori hanno di che festeggiare. Il lago di Garda era quasi completamente sold out, ma a fare la parte della protagonista è stata proprio la città di Verona, alberghi pieni e lunghe code per visitare l'arena o casa di Giulietta. Un prologo di primavera che fa ben sperare per la stagione, che qui apre molto prima che nelle località balneari. E se Verona festeggia, la montagna non è da meno, con tutte le località più note dell'arco dolomitico che sono state letteralmente prese d'assalto, anche perché in quota la neve è intatta e invitante. E così, se il Trentino Alto Adige è abituato a successi da tutto esaurito, anche nel Bellunese e in Friuli Venezia Giulia i dati sulle presenze turistiche mettono il buon umore agli operatori. Un dato che è in salita costante. Nel 2015, stando a un'indagine di Banca Italia, la spesa dei viaggiatori stranieri in Friuli Venezia Giulia è stata di 923 milioni di euro, quasi il 9% in più rispetto all'anno precedente. Se si dimenticano le code agli impianti e il traffico di rientro, da Bollino Rosso lunedì sera, si può certo dire che per il nord-est questa Pasqua è stata davvero straordinaria. E anche sulle Dolomiti questa buona partenza fa ben sperare per un buon proseguo della stagione. Gli impianti rimarranno aperti ancora fino al 3 aprile, ma il tempo, che fino ad ora è stato clemente, peggiorerà già dalle prossime ore e almeno fino a venerdì. Come dire, pare che il meteo romperà le uova nel paniere proprio sul più bello. Le previsioni dicono pioggia fino a domenica, con una piccola parentesi di sole solo tra venerdì e sabato.